Un clima di serenità e di gioia leggera. È quello che esprime il primo movimento della Sesta Sinfonia di Beethoven in Fa maggiore che abbiamo ascoltato. È la cosiddetta Sinfonia pastorale, perché in essa il compositore tedesco raffigura i suoi ricordi della campagna. Un brano placido che infonde anche in noi una gioia sommessa ma veritiera, come la notizia della risurrezione di Cristo. Non una gioia fin da subito travolgente, ma una notizia che si radica in profondità e rende il cuore luminoso. Durante l'ascolto abbiamo avuto davanti agli occhi la fiamma del cero pasquale. E dobbiamo dire la verità, ci è mancato quest'anno poter celebrare insieme la veglia pasquale, ma la Pasqua del Signore ci ha raggiunti in tanti modi. Continuiamo a contemplare questa luce piccola ma piena di forza mentre invochiamo il risorto, mettendoci anche noi con Lui nella posizione dei risorti, in piedi. Signore Gesù, tu sei la primizia dei risorti, la luce che ha sconfitto le tenebre. Arde il nostro cuore quando ci parli e l'anima nostra anela a te di notte ogni volta che nel nostro cuore alberga qualche notte. La tua parola, Signore, è lampada ai nostri passi e luce sul nostro cammino. Signore Gesù, tu dalle tenebre ci hai chiamati allo splendore della tua luce e hai messo in fuga ogni timore e ogni angoscia, ogni ansia per il presente e per il futuro. Il Signore è mia luce e mia salvezza. Di chi avrò paura? Signore Gesù, nel nostro battesimo abbiamo vissuto la tua notte pasquale. Ci hai liberato dal peccato che come un laccio ci teneva prigionieri e ci hai accolti nella rete della vita, pescati dal tuo amore per fare comunione con te nella Chiesa. La rete di morte si è spezzata, siamo liberi e vivi. Ti preghiamo, o Padre, che questo cero offerto in onore del tuo nome risplenda di luce che mai si spegne, salga a te come profumo soave, si confonda con le stelle del cielo
Lo trovi acceso la stella del mattino, quella stella che non conosce tramonto, Cristo, tuo Figlio, che risuscitato dai morti fa risplendere sugli uomini la sua luce serena e vive e regna nei secoli dei secoli. Amen. Ci godiamo lo spettacolo di questa luce diffusa e rischiarati dal tepore della luce e dalla certezza del Cristo risorto e vivo. A Lui cantiamo, luce del mondo, vieni ed illuminami. Luce del mondo nel buio del cuore, vieni ed illuminami. Tu mia sola speranza di vita, resta per sempre con me. Sono qui a lodarti, qui per adorarti, qui per dirti che tu sei il mio Dio.
solo tu sei santo, sei meraviglioso, degno e glorioso sei per me. Re della storia e Re nella gloria, sei sceso in terra fra noi. Con umiltà il tuo trono hai lasciato per dimostrarci il tuo amor. Sono qui a lodarti, qui per adorarti, qui per dirti che tu sei il mio Dio e solo tu sei santo, sei meraviglioso, degno e glorioso sei per me. Sono qui a lodarti, qui per adorarti, qui per dirti che tu sei il mio Dio e solo tu sei santo, sei meraviglioso, degno e glorioso sei per me. Possiamo sederci e spegnere le candele. Dopo aver fatto memoria del nostro essere stati pescati dalla rete di Gesù, dalla rete che è Gesù, vogliamo ora rientrare nell'oggi del nostro essere uomini e donne, del nostro essere cristiani, del nostro essere catechisti. Gli ultimi mesi sono stati segnati, e lo sono ancora, dalla pandemia, che ci è piombata addosso inaspettata e ha sconvolto il quotidiano di tutti. Vogliamo evocare questi mesi con linguaggi diversi. Un ascolto musicale, un brano di Vangelo, la lettera di una bambina, un lavoro personale. Per tutto questo momento rimarremo seduti. Lo scopo non è tanto quello di volgerci indietro, ma di guardare avanti, consapevoli però che in quello che abbiamo vissuto e che stiamo vivendo c'è un seme di futuro, diverso da quello che eravamo, un seme che chiede di essere curato per poter nascere e portare frutto. Il brano musicale che ascolteremo è il Dies Irae, tratto dalla Messa da Requiem di Giuseppe Verdi. Sentiremo una musica tumultuosa, fatta di suoni forti, laceranti, angosciosi. Una musica che ci richiama un mare in tempesta, battuto da venti impetuosi. Una musica che va a muovere fino in profondità le nostre viscere. Lasciamoci inquietare, ma insieme anche affascinare.
Dal Vangelo di Marco. Ci fu una grande tempesta di vento e le onde si rovesciavano nella barca, tanto che ormai era piena. Gesù se ne stava a poppa, sul cuscino, e dormiva. Allora lo svegliarono e gli dissero: «Maestro, non ti importa che siamo perduti?» Si destò, minacciò il vento e disse al mare: «Taci, calmati!» Il vento cessò e ci fu grande bonaccia. Poi disse loro: «Perché avete paura? Non avete ancora fede?» E furono presi da grande timore e si dicevano l'un l'altro: «Chi è dunque costui che anche il vento e il mare gli obbediscono?» Lettera di una bambina al virus. Caro virus, per colpa tua non ho più visto il mio amico del cuore, i miei compagni di classe e il parco. Mi hai privato dei giochi all'aperto, della bici, della scuola, ma non dei compiti. Mi hai tolto la merenda con i miei compagni di classe e la ricreazione. Mi hai letteralmente richiusa in casa. Mi sono sentita in punizione, come quando faccio arrabbiare la mamma. Ma nonostante ciò ti devo ringraziare. Mi hai ridato i miei genitori. Adesso faccio colazione con loro, pranziamo e ceniamo insieme. La mamma non è più nervosa e papà apparecchia e sparecchia ed è più affettuoso con la mamma e con me. Adesso facciamo tante cose tutti insieme e quando ognuno di noi termina i compiti, giochiamo con il nostro cane. Anche lui è più felice e non morde più il telecomando per farci dispetto. Io dormo meglio. Non vedo più i fantasmi e quando sono nervosa non mi scappa più la pipì a letto. Se ora vai via, io ti perdono. Ciao virus. Lorenza. Ascoltando il brano del Vangelo di Marco che è stato proclamato, il pensiero ritorna al 27 marzo, a quel momento di preghiera voluto da Papa Francesco in una piazza San Pietro vuota. Quella sera il Papa ci diceva: come i discepoli del Vangelo siamo stati presi alla sprovvista da una tempesta inaspettata e furiosa. Ci siamo resi conto di trovarci sulla stessa barca, tutti fragili e disorientati, ma nello stesso tempo importanti e necessari. Già quella sera ci invitava tutti a guardare avanti, a cogliere questo tempo di prova come un tempo di scelta, il tempo di scegliere che cosa conta e che cosa passa. Sì, il tempo del lockdown ci ha permesso di fermarci e cogliere ciò che della vita conta davvero. La lettera della bambina al virus lascia trasparire come le limitazioni della pandemia abbiano permesso di ritrovare un essenziale della vita che la frenesia di tutti i giorni ci aveva fatto forse dimenticare. La questione è ancora quanto mai attuale. Riusciremo a custodire quello che siamo riusciti a capire? La domanda ce la dobbiamo fare anche come catechisti. Cosa mi ha fatto capire questo tempo sull'annuncio del Vangelo? Cos'è l'essenziale in questo ambito? Come custodirlo? Come metterlo in rete con gli altri catechisti perché diventi realtà? Sono domande impegnative
per questo ci diamo alcuni minuti di silenzio e di riflessione personale e poi faremo un piccolo scambio a distanza. Nei banchi avete trovato un pennarello e nel quaderno c'è una pagina vuota. Allora, visto che non possiamo fare scambi a parole, facciamo scambi a distanza, cerchiamo una parola che ci sembra di sintesi dell'insegnamento che questo tempo ci ha dato, di quello che abbiamo capito. La scriviamo in grande e la mostriamo a chi abbiamo vicino e cerchiamo di cogliere la parola che chi è vicino a noi ha scritto.
È bello vedere questo scambio di parole non dette ma scritte che ci fa sentire davvero tutti in rete, gli uni con gli altri, pescati dalla rete del Signore, in rete tra di noi come Chiesa, che rafforza il nostro essere rete, il nostro legame reciproco, è il dono dello Spirito Santo. Lo invochiamo con cuore ardente e fedele, mettendoci in piedi e facendoci aiutare dalle parole di Papa Francesco pronunciate a Pentecoste. Insieme. Spirito Santo, memoria di Dio, ravviva in noi il ricordo del dono ricevuto. Liberaci dalle paralisi dell'egoismo e accendi in noi il desiderio di servire, di fare del bene, perché peggio di questa crisi c'è solo il dramma di sprecarla, chiudendoci in noi stessi. Vieni, Spirito Santo, tu che sei armonia, rendici costruttori di unità. Tu che sempre ti doni, dacci il coraggio di uscire da noi stessi, di amarci e aiutarci per diventare un'unica famiglia. Amen. E ora con il canto gioioso dell'Alleluia accogliamo l'ascolto della parola. Alleluia, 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 alleluia. Passeranno i cieli e passerà la terra, la sua parola non passerà. Alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. Dopo questi fatti, Gesù si manifestò di nuovo ai discepoli sul mare di Tiberiade e si manifestò così. Si trovavano insieme Simon Pietro, Tommaso detto Didimo, Natanaele di Cana di Galilea, i figli di Zebedeo e altri 2 discepoli. Disse loro Simon Pietro: «Io vado a pescare». Gli dissero: «Veniamo anche noi con te». Allora uscirono e salirono sulla barca, ma quella notte non presero nulla. Quando già era l'alba, Gesù stette sulla riva, ma i discepoli non si erano accorti che era Gesù. Gesù disse loro: «Figlioli, non avete nulla da mangiare?» Gli risposero: «No». Allora egli disse loro: «Gettate la rete dalla parte destra della barca e troverete». La gettarono e non riuscivano più a tirarla su per la grande quantità di pesci. Allora quel discepolo che Gesù amava disse a Pietro: «È il Signore». Parola del Signore.
Il brano che abbiamo ascoltato è il terzo tempo della Sinfonia numero 2 in Do maggiore di Franz Joseph Haydn, compositore austriaco, del Settecento. Si tratta di un pezzo dal tempo ternario, ascoltando il quale sembra quasi di assistere a una danza gioiosa. Esprime infatti l'idea del movimento, di braccia e gambe che si muovono. L'abbiamo proposto perché proprio dentro a questa dinamicità vogliamo leggere anche l'episodio della pesca gioiosa e miracolosa degli Apostoli sul lago. A dire il vero, non era così gioiosa all'inizio, perché sembrava una notte destinata al fallimento, ma alla fine si tramuta in un ricco bottino con 153 grossi pesci. Gettiamo le reti con fiducia, quasi danzando, perché lo Spirito Santo è tutto fuorché statico. È un fuoco che ci coinvolge tutti. Dentro a questo movimento di gioia ascoltiamo la parola del nostro vescovo Corrado, successore degli Apostoli, di quegli stessi Apostoli prima delusi e poi raggianti di felicità che si fidarono della parola di Gesù sul lago. Maestro, non ti importa che siamo perduti? La domanda angosciata degli Apostoli può essersi affacciata almeno qualche volta anche nella vita di ciascuno di noi, in momenti diversi, di particolare prova o sofferenza. Maestro, non ti importa che siamo perduti? Può essersi affacciata anche durante il periodo della pandemia, almeno nei momenti più oscuri di esso. Non ti importa nulla che siamo perduti? La sensazione di perdersi, di non ritrovare più la strada, la sensazione che la strada non ci sia più, è una delle esperienze più dolorose, ma più umane che attraversano la vita di ogni persona. Anche delle catechiste riguardo al loro servizio, certamente, neanche i catechisti e le catechiste sono invulnerabili, lo sappiamo. Perché avete paura? Non avete ancora la fede? Non avete ancora fede? La risposta di Gesù non nega le difficoltà che si possono incontrare e lo spessore della prova che a volte dobbiamo attraversare. Egli fa leva invece sulla fede. Non avete ancora fede? C'è infatti un modo di vivere le difficoltà e la prova che ha a che fare con la presenza o l'assenza della fede. La prova resta certamente la stessa, ma il modo di viverla è radicalmente diverso. La paura, perché avete paura? La paura ci assale, ci prende normalmente alle spalle e ci assale, ci viene anche se noi non lo vogliamo, perché è un sentire a cui non possiamo comandare di venire o non venire. Io non credo a nessuno che di fronte a una prova dica io non ho paura, non ci credo. Credo piuttosto a uno che dice ho paura, ma so che c'è qualcuno in cui posso fare affidamento. Questo qualcuno è la mamma o il papà per il bambino che certamente
ha paura del buio, ma tiene stretta la manina nelle mani della mamma e del papà. Ha paura, ma sa di poter fare affidamento su di loro. Questo qualcuno è il fratello o la sorella nella fede sui quali sappiamo di poter contare nel momento in cui la nostra fede non è più così salda. Ma certamente questo qualcuno può, anzi per un credente deve essere Dio, il Padre, deve essere Gesù Cristo, nostro Maestro e nostro Signore. Fu questa la fede che gli apostoli maturarono gradualmente, non senza crisi profonde e passi indietro certamente, ma un po' alla volta la maturarono. Ed ecco che dopo la morte e risurrezione di Gesù, in un nuovo momento di prova, proprio alla luce di questa fede che hanno lentamente maturato, sono in grado di ascoltare e di prendere sul serio, magari con un po' di titubanza, le parole di Gesù: gettate dalla parte destra e troverete. In altre parole, fidatevi di me, non lasciatevi vincere dalla paura, gettate le reti e troverete. Una formulazione generica, quella di Gesù: gettate la rete e troverete, che esattamente significa gettate ancora le reti, gettate ancora le reti, anche se le avete già gettate senza prendere nulla, gettatele ancora. E quanto ci sentiamo dire, cari fratelli e sorelle catechisti, in questo momento: gettate ancora le reti. Certo, può venirci in mente l'interrogativo: ma ne vale la pena? Ne vale la pena poi in questo momento? Già facciamo fatica quando le cose vanno normali, pensiamo ora. Gettate ancora le reti, ci dice Gesù. Non rinunciate a farlo. Anche i bambini e i ragazzi hanno diritto di ricevere la parola e l'amore di Gesù. Anche ai bambini e ai ragazzi è rivolto il suo amore e la sua parola. Anche nei loro confronti, anche nei confronti dei loro genitori e delle loro famiglie, vanno gettate le reti. Magari in modo rinnovato, magari in modo diverso rispetto a prima. Gettatele a destra, dice Gesù, ma gettatele ancora, gettatele ancora. E troverete. Gesù non dice che cosa troveranno, dice solo che non resteranno a mani vuote. Troverete. Viene in mente un'altra parola di Gesù: chiedete e vi sarà dato, cercate e troverete. Magari non troverete esattamente ciò che immaginavate voi, ma qualcosa di buono certamente troverete come dono del Signore. E come avviene a volte nell'esperienza della preghiera, anche nell'esperienza del far catechismo giungono dei momenti in cui noi diciamo: non serve a niente. Non è vero che ci capita anche riguardo all'esperienza della preghiera? No. Continuate a cercare, a chiedere, a bussare. Continuate a gettare ancora le reti. Troverete. Troverete. Come sarà quest'anno, cari catechiste e cari catechisti, questo gettare ancora le reti? Dovrà essere certamente prudente e graduale. Dovrà essere magari più leggero e sciolto.
rispetto al passato, ma dovrà essere fiducioso anche, anzi direi più fiducioso del solito, più fiducioso del solito. Mi ha colpito molto ciò che è avvenuto nell'ambito della società civile, e cioè proprio nel campo dell'educazione, della scuola. Pur con tutte le difficoltà e il caos che in alcuni casi si sono creati e che sentiamo come notizia, la società civile è stata coraggiosa, se ci pensiamo, è stata responsabile. Della scuola hanno bisogno i bambini e i ragazzi. È stata questa la convinzione. Ne abbiamo bisogno anche noi. Ne ha bisogno la società. Non possiamo non metterla in piedi. Ma qualcosa di simile dobbiamo dirlo anche noi, comunità cristiana, che non possiamo certo dimostrarci meno responsabili della società civile. Anche noi dobbiamo dirci: ne hanno bisogno i nostri bambini, i nostri ragazzi di essere aiutati e sostenuti da noi, comunità cristiana, nel loro cammino di incontro con il Signore. A meno che non pensiamo che i bambini non hanno bisogno di conoscere minimamente il Signore. Ma ne abbiamo bisogno anche noi, ne abbiamo bisogno anche noi. Mancasse questo momento, restassimo indifferenti, vuol dire che noi non ci crediamo che anche i nostri bambini, i nostri ragazzi, le nuove generazioni possono incontrare Gesù. Piuttosto vediamo che questi nostri incontri catechistici proprio come un aiuto per far incontrare Gesù. Un aiuto, un'occasione, un'opportunità, un momento per far incontrare Gesù. Magari semplici, magari brevi, ma vediamoli come momenti per incontrare Gesù e per aiutarli a capire, bambini e ragazzi, che è bello, è dolce essere suoi amici e vivere da amici suoi, da figli di un padre che ci ama tutti e mai ci lascia soli. E questo, cari fratelli e sorelle, è questo che significa gettare le reti. Non significa catturare in qualche modo i ragazzi, avere un dominio, no. Vuol dire aiutarli a far rete con Gesù, a stabilire con Lui e grazie a Lui relazioni buone, relazioni che ci aiutino a vivere in modo vero, buono, bello. Grazie carissimi catechisti e catechiste per il vostro impegno e il vostro servizio. A nome di tutta la nostra Chiesa vi esprimo un doveroso sentimento di riconoscenza per il vostro ministero, per il quale riceverete tra poco un particolare mandato. La preghiera che facciamo e la benedizione del Signore che chiediamo vi siano di incoraggiamento e di aiuto nel percorso. La Beata Vergine Maria vi accompagni e sostenga il vostro impegno. Per gettare le reti, come ci ha esortato in modo convincente il Vescovo, bisogna averle. Allora adesso c'è il momento della consegna di un piccolo segno che precede poi il mandato del Vescovo. Lui stesso lo consegnerà in cima alla navata centrale, altri due saremo presenti nelle navate laterali.
Ci avvicineremo, uscendo dai banchi in modo ordinato e distanziato, per scoprire con stupore che anche a ciascuno di noi il Signore una rete ha preparato. Accompagniamo questo momento con i canti che troviamo a pagina 9 del libretto. Una notte di sudore sulla barca in mezzo al mare, e mentre il cielo si imbianca già, tu guardi le tue reti vuote, ma la voce che ti chiama un altro mare ti mostrerà, e sulle rive d'ogni cuore le tue reti getterai. Offri la vita tua come Maria ai piedi della croce, e sarai servo di ogni uomo, servo per amore, sacerdote dell'umanità. Avanzavi nel silenzio, fra le lacrime speravi che il seme sparso davanti a te cadesse sulla buona terra. Ora il cuore tuo è in festa, perché il grano biondeggia ormai, è maturato sotto il sole, puoi riporlo nei granai. Offri la vita tua come Maria ai piedi della croce, e sarai servo di ogni uomo, servo per amore, sacerdote dell'umanità. Dove due o tre sono uniti nel mio nome, io sarò con loro, pregherò con loro, amerò con loro, perché il mondo venga a te, o Padre, conoscere il tuo amore, avere vita con te. Voi che siete luce della terra, miei amici, risplendete sempre della vera luce, perché il mondo creda nell'amore che c'è in voi, o Padre, consacrali per sempre, diano gloria a te.
Adesso che le reti le abbiamo, possiamo andare a pescare e ricevere dal nostro Vescovo il mandato nel nome del Signore anche per quest'anno di catechesi che ci attende. Ascolteremo la sua esortazione e poi gli risponderemo in 2 cori. Il coro numero 1 alla parte sinistra rispetto all'altare e il coro numero 2 dalla parte destra, non della barca ma della cattedrale. Ci alziamo in piedi. Care sorelle e fratelli, catechiste e catechisti, all'inizio di questo nuovo anno mi rivolgo a voi come Gesù risorto che apparve all'alba lungo la riva del mare e vi ripeto le sue stesse parole: gettate la rete con coraggio e troverete. Eccoci, Signore, siamo pronti a gettare le reti con fede nella Tua parola, perché sappiamo che solo appoggiandoci su di Te avremo il sostegno necessario. Siamo pronti a gettare le reti con fiducia nei ragazzi e nelle loro famiglie, perché sappiamo che tutti, vicini o lontani, sono in attesa di conoscerti e Tu vuoi fare storia con ciascuno. Siamo pronti a gettare le reti con pazienza e responsabilità, perché abbiamo imparato a conoscere questo tempo che stiamo vivendo, strano ma pieno di grazia. Eccoci, Signore, siamo pronti a gettare le reti con gioia e speranza, perché sappiamo che nonostante tutto, o forse proprio grazie a tutto quello che sta accadendo, questo sarà un anno fruttuoso per la nostra pesca, se lo faremo avendo in cuore la certezza della Tua risurrezione. Siamo pronti a gettare le reti con creatività, magari dall'altra parte rispetto alle nostre solite convinzioni, perché sappiamo che Tu sei un Dio creatore e creativo, che Ti inventi 1000 modi per raggiungerci e inviti anche noi a fare altrettanto. Il Signore risorto accolga il vostro desiderio, il vostro coraggio e la vostra forza. Sia sulla barca con voi per aiutarvi a remare quando il vento si fermerà, per aiutarvi a gettare la rete quando sopraggiungerà la noia e la stanchezza, per aiutarvi a condividere la gioia della pesca quando i frutti saranno abbondanti, per aiutarvi a condividere lo smarrimento e la voglia di tornare a pescare quando i frutti saranno scarsi. Sia Lui la vostra pace e la vostra consolazione ora e per sempre. Amen. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Prima del canto finale, una parola di ringraziamento, anzitutto al nostro Vescovo, per la sua presenza questa sera in cattedrale, ma sapete che quest'anno la veglia è triplicata e il Vescovo ci ha dato la sua disponibilità anche per essere domani sera a Conegliano e giovedì sera a Oderzo. Se qualcuno di voi vuol fare il bis o il tris, per avere tanta forza a pescare, vedete voi. E qualche rete in più, dice il Vescovo, che ce n'è bisogno. Un grazie anche alla parrocchia della cattedrale con Don Graziano, che ci ha ospitato, e anche a tutti coloro che ci hanno aiutato a preparare questa veglia con il canto, il suono, l'allestimento e gli amici della Tenda TV che hanno permesso di vedere anche alle navate laterali e che tra qualche giorno trasmetteranno la veglia, dopo però che tutte e 3 saranno state celebrate. Un piccolo avviso: potremo uscire da tutte e 2 le porte laterali della cattedrale e riceveremo, se lo desideriamo,
un piccolo foglio con una proposta per l'apertura dell'anno catechistico nelle nostre parrocchie, un po' sulla falsariga di quello che abbiamo celebrato insieme questa sera. Il Vescovo ha già detto che comincia un anno che è strano, lo sappiamo tutti. Come ufficio catechistico qualche settimana fa abbiamo fatto circolare alcune linee comuni per la ripartenza e anche se questo non è facile, siamo qui per dirvi che per qualsiasi consiglio o appoggio ci siamo. A ciascuno di voi il nostro ringraziamento semplicemente perché ci siete e continuate ad esserci per i ragazzi, le famiglie e le comunità. Grazie. Insieme concludiamo con il canto Tu sei. Tu sei la prima stella del mattino, tu sei la nostra grande nostalgia, tu sei il cielo chiaro dopo la paura d'esserci perduti, e tornerà la vita in questo mare. Soffierà il vento forte della vita, soffierà sulle vele e le gonfierà di te. Soffierà il vento forte della vita, soffierà sulle vele e le gonfierà di te. Tu sei l'unico volto della pace, tu sei speranza delle nostre mani, tu sei il vento nuovo sulle nostre ali, soffierà la vita e gonfierà le vele per questo mare. Soffierà il vento forte della vita, soffierà sulle vele